dobbiamo raggiungere quella torre di guardia dobbiamo attraversare la valle di qua io conosco la storia di tuo figlio tu devi conoscere quella di mia figlia ho distrutto un villaggio per un dio crudele e falso non sapevo che mia moglie e mia figlia fossero lì finché non ho visto il loro sangue sulle mie mani così giurai vendetta non posso immaginare le ho vendicate mille volte e ho ridotto l'olimpo in cenere eppure il rimorso è rimasto forse mi ucciderai freya ma ciò non ti porterà alcuna pace e non cerco la pace ti ho incontrato spesso perché non hai voluto combattere e sarei uscito comunque sconfitto che vuoi dire non ho mai voluto farti del male freya tu ci hai aiutato hai salvato atreus quando stava male non volevo morire e tantomeno vivere sapendo di averti uccisa